Seconda udienza in aula Bunker a Mestre per l'ammissione delle parti civili al maxi processo per Camorra in Veneto, con epicentro per oltre 20 anni ad Eraclea. Tribunale che in mattinata ha sciolto le riserve sulla legittimità in aula anche della Regione del Veneto, con la città metropolitana di Venezia e, tra le altre, dell'Associazione Antimafia Libero, riconoscendo per tutte il danno subito. Da qui, sciolto un nodo, si apre un altro varco, quello delle eccezioni formulate dalle difese di alcuni imputati in merito alla legittimità costituzionale del processo, visti appunto gli imputati testimoni accusati con 41 bis e ascoltati a distanza in videoconferenza. Noi riteniamo che la normativa così com'è sia corretta e che quindi debba procedere il processo così come incardinato. Di diverso avviso i legali del presunto boss del clan dei Casalesi, Luciano Donadio, e dei suoi figli Claudio e Adriano. Affrontare un processo come questo, dove il nostro assistito principale, Luciano Donadio, è accusato di 62 capri imputazione, dà la misura di quelle che possono essere difficoltà ad affrontarlo a distanza, tra l'altro una distanza notevole. Stiamo parlando che è detenuto al carcere di Nuoro, dove a parte l'emergenza sanitaria recente è ancora in atto, le difficoltà di raggiungere un carcere così lontano sono notorie. È solo una delle difficoltà che abbiamo esposto al Tribunale per ottenere la presenza di Luciano Donadio in aula, perché il suo intervento sia concreto, efficace, e con il suo anche il nostro, che non può prescindere dalla vicinanza con il nostro assistito e il suo contributo nella ricostruzione di una linea difensiva che sia concreta.